Il paese dei balocchi Nel paese dei balocchi, come nelle fiabe è citato, vivono ancora intatti i sogni dei bambini insieme a quelli degli adulti. Lì si racconta che l'arcobaleno di nuovi colori si agghinda ogni giorno e sul lago i cigni a turno si specchiano. Sovente vengono celebrate memorie d'adulti affinché si ridestino i loro sogni di infanti caduti nell'oblio. La dama di ghiaccio, fata e sovrana, ha irrigato le messi con il suo manto scioltosi al sole. Lì i bimbi, i cui sogni sono ancora intatti, lasciano che le nubi non siano soggette a leggi. poiché hanno ancora la testa piena di canzoni.